Il nostro pianeta si chiama Terra, ma è sbagliato, dovrebbe chiamarsi acqua. Deve chiamarsi acqua perché la vita è nata sulla Terra perché c'è l'acqua, perché la vita animale, anche la più strana e bizzarra, è nata dentro l'acqua e siamo usciti dall'acqua soltanto poco tempo fa. Però c'è qualcosa che non va, perché noi quest'acqua sappiamo che non è poi così tanta, c'è un sacco di acqua sulla superficie terrestre, ma una piccolissima percentuale è potabile come questa, quindi dovremmo averne molta più cura. Di tutti questi argomenti parleremo in questo bellissimo nuovo progetto, insieme con la mia banda preferita, la banda Osiris, e metteremo insieme le narrazioni scientifiche, la musica, la comicità e un sacco di poesia. Il tutto per parlare di acqua, faremo addirittura suonare l'acqua, un grande inno all'acqua, a quanto è preziosa, a quanto è bella e a quanto ha ispirato l'immaginazione umana. Il tutto per parlare di acqua, faremo addirittura suonare l'acqua, faremo addirittura suonare l'acqua.